Anche 3 anni di attesa per ricevere poco più di 1.000 euro di contributo. Tra i dati resi noti dall'Osservatorio regionale sulla spesa, che ha verificato tempi e modalità di applicazione della legge sul finanziamento alle imprese artigiane e ai consorzi di garanzia, è questo il più significativo, perché evidenzia con chiarezza tutti i limiti di una legge ormai vecchia di 17 anni, che favorisce lungaggini intollerabili e eccessi di burocrazia non più sopportabili. Alla politica l'onere di porvi rimedio. Giuseppe Bortolussi del centro-sinistra propone una revisione generale della legge per dare importanza ai Confidi, per le cose che servono, per dare più direttamente i soldi alle piccolissime imprese artigiane. È concorde Costantino Toniolo, presidente della Commissione Bilancio. Abbiamo anche evidenziato l'opportunità di passare alle associazioni di categoria questi dati per lavorare insieme per cercare, attraverso un progetto di legge condiviso tutte quante le forze politiche in Consiglio, di arrivare quindi a concludere positivamente queste in maniera significativa, dare queste opportunità di tempestività più celere a questa legge.